Buon ultimo dell'anno, eccoci insieme, venerdì 31 dicembre, auguri a tutti, naturalmente San Silvestro e seguiamo segno per segno il nostro oroscopo, prima il proverbio per San Silvestro, tieni pieno il canestro, auguri a tutti. Ariete, vi sentirete un po' confusi per il caos che si creerà intorno a voi nel corso della giornata, ci saranno i preparativi per la festa di fine anno che lascerete fare agli altri, non vi interessa essere coinvolti, accetterete tutto quanto verrà organizzato, poche energie e umore in ribasso, la serata però sarà piacevolissima. Toro, non createvi almeno per oggi inutili ansie, esagerate quando pensate che le vostre idee non vengono mai accettate, piuttosto chiedetevi perché ve la prendete tanto e vi scaldate per piccole banalità, soffrite forse di complessi di inferiorità? No, è solo che vorreste essere capiti di più, la serata sarà piacevole insieme a tanti amici. Gemelli, giornata da trascorrere più tra momenti scherzosi che in situazioni davvero impegnative, ed in effetti con voi così giocherelloni a nessuno verrà il desiderio di cose serie. Estremamente brillanti questa sera sarete i mattatori indiscussi delle ore che trascorreranno fino all'alba senza che ve ne accorgiate. Cancro, non sarete al massimo della vostra forma oggi, ma con il trascorrere delle ore chi vi sta accanto riuscirà a coinvolgervi con la sua allegria. Brinderete insieme a tutti gli amici all'arrivo dell'anno nuovo, quanti sogni vi piacerebbe vedere realizzati, per ora godetevi la serata. Leone, non vi risulterà molto gradevole accettare passivamente le proposte degli altri e anche un più difficile sarà tacere non potere esprimere il vostro giudizio. I giochi e gli argomenti della serata vi faranno certamente dimenticare i malumori, anzi riguadagnerete il posto di leader. Vergine, atmosfera di festa intorno a voi, vi sentite già molto felici di farne solamente parte. Oggi indosserete qualcosa di nuovo che molti vi invidieranno. Vi sentirete a vostro agio con tutti e per una sera metterete da parte la paura di essere giudicati e vi saprete lasciare andare. Bilancia, vi farete favorevolmente influenzare dall'atteggiamento gioioso delle persone che vi sono accanto. Come per tutti i segni e per tutti in generale, la serata sarà intensa e vi troverete a ridere con persone dotate di un'allegria veramente contagiosa. Lo spumante poi farà il resto. Scorpione, vi sentirete carichi di energia quasi esplosiva. La vostra capacità di mettervi in mostra oggi sarà al massimo e il vostro atteggiamento darà tono ad un ambiente che, a dire il vero, si presentava per voi troppo tranquillo. Attenzione a non combinare qualche guaio con le manie di protagonismo. Sagittario, il vostro modo di pensare in maniera positiva porterà gli altri a sentire intensamente la vostra presenza. Starete benissimo con i vostri amici e saprete dare una mano a chi si troverà tra di voi un po' spaesato. Possibili amori nasceranno proprio nell'arco di questo ultimo dell'anno. Capricorno, accetterete tutto quello che gli altri decideranno per voi. Non sentite il bisogno di dire la vostra opinione. Tutto vi piacerà comunque. Nel lavoro dovrete dare una mano ad una persona che non riesce ad organizzarsi. La metterete comunque perfettamente a suo agio. Vitalità in costante aumento. La vostra eleganza sarà al centro dell'attenzione di molti amici questa sera. Qualche invidia poi per il sottile fascino che tende a colpire chi incontrate. Acquario, ferirete l'ingenuità di una persona oggi solo per il gusto di scaricare la vostra attenzione su qualcuno. Meno male che poi la vostra sensibilità farà capolino e vi accorgerete di quanto siete stati ingiusti. Festa di fine anno. Inizialmente vi sentirete piuttosto scontrosi, ma poi vi butterete a capofitto nella mischia e ne farete di tutti i colori. Pesci. Un progetto di lavoro potrebbe oggi diventare concreto con risvolti economici che vi daranno grosse soddisfazioni. Ricordate però che l'impegno che vi verrà richiesto sarà notevole e quindi dovrete essere sempre all'altezza della situazione. Frenate il vostro entusiasmo. Se l'amore creava momenti di crisi, questa sera i sentimenti riprenderanno quota per arrivare quasi alle stelle. Frenate il vostro entusiasmo.